Serie B-Win. Appassionati. Appassionati della Serie B-Win, buon pomeriggio, già Giampiero Foglia Manzillo, trentesima giornata, la nona del girone di ritorno, stadio San Nicola, semideserto, tra pochi minuti ospiterà il match tra Bari e Juve Stabia. All'andata fu 2-1 per le Vespe con la doppietta di Mbakogu. Oggi il nigeriano riparte dalla panchina dopo un'assenza di oltre un mese, comincia Bari Juve Stabia. La formazione campana con il lancio di Scognamiglio, il colpo di testa di Clayton, poi Ristoschi male nel disimpegno, Bruno posizione regolare per lui, si coordina col sinistro, la risposta di Lamanna e Bellomo poi ad allontanare il pericolo. La battuta sbagliata, pallone recuperato da Baldazzedu, ci prova Aldo, si è coordinato due passi e tiro con il destro. E allora è Clayton che prova a sganciarsi, tallo di prima, mettere in movimento Defendi, sporca la traiettoria di Puonzo, ancora Defendi, cerca spazio per il cross, lo effettua, la traversa colpita da Junco, poi la ribattuta di tallo, Ghezal, pallone allontanato sulla linea da Martinelli. Bella la giocata adesso a cercare Verdi dal fondo, il suo controllo, palla dentro per Zito, Aghiei col mancino, allontana Bellomo. Zito sulla corsia di destra, va in uno contro uno, prova a metter dentro, la chiusura di Lamanna decisiva su Scognamiglio, la battuta di Zito, i pugni di Lamanna ad allontanare, la battuta di Aghiei, la traversa e Zal cerca lo spunto, si scontra con Junco, l'apertura è per Tallo ai 16 metri, l'inserimento di Sciaudone, Tallo prova a far tutto da solo con il destro, pallone sul fondo. La corsa a sinistra di Rossi, Junco, bene il movimento di Rossi dal fondo, alza la testa, pallone per Tallo, la rete di Junior Tallo, l'aveva promessa, la prima rete con la maglia biancorossa per l'attaccante ivoriano, dopo 7 minuti della ripresa sblocca il punteggio al San Nicola, 1-0 Bari. Il colpo di testa di Martinelli, la ripartenza con la velocità di Zito, area di rigore, lo rincorre Bellomo, chiude ancora Lamanna, provvidenziale per la seconda volta nel match Eugenio Lamanna. Per il momento però Juve Stabia sotto di un gol, dentro Mezzaviglia a cercare a Costi l'anticipo, la conclusione di Mbakogu, un altro miracolo di Lamanna. Pallone per Tallo, si allarga Fedato, riceve, 16 metri, incrocia il mancino, la risposta di Seculin, il raddoppio di Tallo, il grandissimo pomeriggio di Junior Tallo, doppietta per lui, Bari 2, Juve Stabia 0, forse il match del San Nicola si chiude qui. C'era ancora sull'1-0, poi è arrivato il raddoppio di Tallo. Attenzione a Ghezal, ci prova col destro, il suo drop di poco alto. Prova il cross, Clayton sul piede di Bruno, male la conclusione di Mezzaviglia, pallone sul fondo. Lo spunto di Mezzaviglia adesso, l'appoggio per Verdi. Fischia Palazzino, finisce al San Nicola, il Bari batte la Juve Stabia per 2-0 grazie alla doppietta di Junior Tallo,